Tutto pronto per la seconda corsa, il premio cavallomagazine.it, una prova per 5-6 anni, vincitori di 25.000 euro in carriera, con favorito Birbone Gual e Alessandro Gocciadoro. Sotto la pari la quota del figlio di Algersol. Si va in partenza 1 Axel Nib, Nicola Bortolotti, 2 Brigidella, Sandro Miraglia, 3 Batik delle Badie, Emanuele Matteini, 4 Blue River, Manuel Pistone, 5 Belgique Best, Edoardo Baldi, 6 Birbone Gual, Alessandro Gocciadoro, 7 Beethoven Griff, Nicola Salacone. L'allenamento va a completarsi lungo la curva di sinistra, un po' attardato Beethoven Griff che ci arriva di rincorsa. Problemi per Belgique Best che perde molti metri a partire, parte piano Batik delle Badie. E allo stacco Blue River scavalca Brigidella e va a condurre nei confronti di Axel Nib che serra sotto lunghi birilli. Si presenta al largo Birbone Gual che va a chiedere strada a Blue River. Lungo l'arco della prima curva insiste Birbone Gual, passa dopo 200 metri in 15 ed è il battistrada della corsa. Birbone Gual in vantaggio nei confronti di Blue River, Axel Nib, mentre galoppa Batik delle Badie che provava la progressione. In quarta posizione rimane Brigidella, precedere Beethoven Griff e Belgique Best. 29,5 per il primo quarto con Birbone Gual che cammina e sgrana il gruppo che è in lunga fila indiana. Sotto il 45 addirittura i primi 600 metri di corsa al passaggio davanti alle tribune. Birbone Gual precede sempre Blue River, Axel Nib, Brigidella, mentre inizia la risalita esterna Belgique Best. E gli 800 se ne vanno in 59,5. Birbone Gual che continua la sua marcia in avanti, Blue River sempre in seconda posizione avanti ad Axel Nib, il quale è raggiunto al largo da Belgique Best. 1,14,8 per il primo chilometro con Birbone Gual che torna ad allungare sulla dritta di là. Blue River è riaccostato da Belgique Best. Poi ancora Axel Nib e Brigidella a 400 metri dalla conclusione. Il battistrada ha sparato un 14,5 e cerca di mettersi a riparo da Belgique Best che continua la sua progressione al lato di Blue River a 300 dal palo. Birbone Gual in vantaggio, Blue River e Belgique Best che cercano di inseguirlo. 14,6 anche per la piegata conclusiva, la retta arrivo con Birbone Gual in netta evidenza da Belgique Best e Blue River. Birbone Gual che termina il percorso di testa vincendo. Al secondo posto è Belgique Best, al terzo Blue River. 1,58,7, 1,14,1, 29,4 anche la chiusa per il successo facile di Birbone Gual. Alessandro Gocciadoro guida i training per la scuderia Barsa. La vittoria del 5 anni da Algersol che conferma la buona impressione destata qui una quindicina di giorni fa, vincendo a media di 1,14,5. Oggi si migliora ulteriormente. 1,14,1 per Birbone Gual e Alessandro Gocciadoro.